Tragedia a Montebelluna. Giacomo Casagrande, 71 anni, è morto cadendo da una scala mentre stava tagliando un albero. L'uomo è finito dentro il canale Brentella sbattendo violentemente la testa su un sasso. La disperazione della famiglia. Si è presentato in questura con il collo sanguinante un 35enne afghano accoltellato poco prima al parcheggio a Piani da un altro straniero individuato e arrestato. Coppia arrestata dalla polizia a Treviso dopo aver rubato alcuni profumi, hanno colpito al volto l'addetto del negozio. È successo in Viale della Repubblica, avevano compiuto altri 2 furti. Pesante atto di vandalismo in stazione a Conegliano, dove ignoti hanno devastato il bagno dei disabili alla stazione dei treni, completamente ristrutturato da una decina di giorni, e caccia ai responsabili. Blitz della Guardia di Finanza in occasione del Carnevale nei negozi di giocattoli, 2 esercenti sanzionati, un terzo denunciato per aver venduto pupazzi da bubu contraffatti. Mercoledì in Consiglio dei Ministri l'approvazione della prima intesa sull'autonomia con 4 materie, ad annunciarlo il Presidente della Regione del Veneto Stefani, che sarà a Palazzo Chigi. Gentilezza, forza e quell'ultimo gesto di generosità verso i bambini della pediatria. Il direttore generale dell'ULSS 2 Benazzi parla di Lindsay Vonn all'indomani del rientro in Colorado. Il Carnevale alle battute finali domani dalle 14 in diretta su Antenna 3, la sfilata dei carri allegorici a Treviso tra goliardia e coreografie dei figuranti. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. Tanti fatti di cui dobbiamo darvi conto in questa edizione trevigiana dei nostri telegiornali. La cronaca, c'è davvero tanta cronaca. Iniziamo con un aggiornamento che arriva da Susegana, dove poco prima delle 19 sulla strada statale 13, quindi siamo in Pontebana, c'è stato un investimento di un pedone che è deceduto sul colpo. I rilievi sono a cura dei carabinieri di Susegana con il supporto del NOR e della polizia locale di Conegliano guidata dal comandante Claudio Mallamace. Al momento non ho ulteriori dettagli da darvi, se non che l'incidente è avvenuto per l'appunto in Pontebana, nella zona dell'incrocio con via Casoni. Chiaramente vi daremo altri dettagli, altre informazioni nel corso di questo telegiornale, che deve darvi conto di una tragedia che si è registrata anche a Montebelluna. Giacomo Casagrande, 71 anni, è morto cadendo da una scala mentre stava tagliando un albero. L'uomo è finito dentro il canale Brentella sbattendo violentemente la testa su di un sasso. La disperazione della famiglia nel racconto di Daniela Sizia con le immagini di Nicoletta Rizzetto. Una tragica fatalità. Giacomo Casagrande era con il fratello, il figlio ed altre persone. Stava tagliando un albero con la motosega. All'improvviso un ramo ha toccato la scala ed il 71enne è precipitato nel canale. Il dramma è accaduto pochi minuti dopo le 14 a Biadene di Montebelluna, in un terreno boschivo sul retro di Villa Pisani lungo lo stradone del Bosco di proprietà dell'uomo. Sono stati attimi di terrore. Immediata la chiamata ai soccorsi, fra i primi ad intervenire i vigili del fuoco, a scendere dal mezzo il nipote, lui assieme ai colleghi il difficile compito di liberare lo zio ormai privo di vita, travolto dai rami. Le parole disperate della cognata della vittima. Mio cognato era sulla scala, il figlio era giù che faceva attenzione che non passassero le macchine per non essere pericoloso, e mio marito era sul trattore. Io dopo scusate ma sono eccitata, non me ne intendo tanto, e praticamente mio cognato era sulla scala e la pianta ha toccato la scala, lui ha perso l'equilibrio e è andato giù. E quindi ha sbattuto la testa? Ha sbattuto la testa e non si è più mosso, sì. Sì. Per descrivere il suo cognato com'era? Mio cognato era una persona buona che teneva la sua famiglia come mio marito, e praticamente mio marito è distrutto anche lui. La famiglia è stretta nel dolore. Ricordano Giacomo, una persona che sapeva farsi voler bene, amava la famiglia, viveva per la nipotina, ci raccontano. Io guardavo fotografie un po' prima di andare fuori, avevo guardato fotografie sotto gita.
Un attimo ed è tutto finito, ci dicono fra le lacrime. Era in pensione Giacomo Casagrande, ma ogni tanto continuava a lavorare in carrozzeria e poi la sua vita dedicata alla famiglia, alla casa. La procura di Treviso non ha ravvisato i presupposti per l'apertura di un'indagine ed ha già firmato il nulla osta per le esequie. Sul posto, oltre ai vigili del fuoco, il suo M118 e i carabinieri di Montebelluna. La notizia della morte di Giacomo Casagrande ha scosso l'intera comunità. Nel pomeriggio i cittadini sono arrivati sul luogo della tragedia e c'è anche il cordoglio del sindaco di Montebelluna, Adalberto Bordin. Increduli di fronte ad una tragedia che ha colpito la comunità, i cittadini, gli amici più stretti, hanno raggiunto il luogo dell'incidente. Nessuno riusciva a crederci. Fra i primi ad arrivare l'ex titolare di Giacomo Casagrande, nonostante fosse in pensione, ogni tanto dava una mano. Lui ogni tanto veniva. Quando si aveva bisogno bastava chiamarlo, lui era sempre disponibile. Ha sempre lavorato con me, ha cominciato con noi, è andato in pensione con noi. Quando ha saputo di questa tragedia, che cosa ha pensato subito? No, non vi credevo, una cosa incredibile perché era una persona sana, forte, sicura. Mai avrei pensato che cadesse qua sull'ultima pianta di fronte alla sua casa, mai e dopo mai. Disperata una vicina che Giacomo lo aveva conosciuto da giovane. Un ragazzo che giocava nei cortili, più o meno dell'età di mio fratello, quando ci si aggregava nei cortili per giocare, ed era un ragazzo che ha conservato, credo, quella semplicità che ci derivava. Il cordoglio dell'amministrazione comunale, una tragedia che lascia tutti senza parole, ci dice il sindaco. Esprimo le mie più profonde condoglianze a tutta la famiglia, condoglianze ovviamente non solo mie, ma da parte di tutta l'amministrazione comunale e di tutta la città di Montebelluna. Una tragedia che scuote una comunità intera, è sinceramente una tragedia che lascia senza parole. È arrivato sabato pomeriggio nella vicina questura per chiedere aiuto con il collo sanguinante. Lui, un cittadino afghano di 35 anni, ha raccontato agli agenti di essere stato colpito da una coltellata. Il tutto si è svolto all'interno del parcheggio a Piani di Treviso, una lite per futili motivi degenerata dalla violenza. Gli uomini delle volanti si sono messi subito alla ricerca dell'aggressore, rintracciato grazie alla descrizione del ferito e ad alcuni testimoni in zona Piani, ad incastrarlo gli abiti e le scarpe sporchi di sangue. Il coltello invece è stato trovato all'interno del parcheggio. Il presunto aggressore, una trentenne pakistano, è stato arrestato per lesioni aggravate, mentre il 35enne è stato medicato al pronto soccorso e dimesso con una prognosi di 12 giorni. Questa mattina l'arresto è stato convalidato. Nei confronti del pakistano è stato disposto il divieto di dimora nel comune di Treviso. E ieri pomeriggio la polizia ha arrestato un uomo e una donna domiciliati a Santabona, quindi siamo sempre a Treviso, e questo per rapina. Dopo aver rubato alcuni profumi hanno colpito al volto l'addetto del negozio. Tutto questo è successo in Viale della Repubblica. Hanno colpito con un pugno in pieno volto il responsabile del negozio La Saponeria in strada Ovest a Treviso per guadagnarsi la fuga dopo il furto di alcuni profumi. Protagonisti un 32enne straniero e una ragazza italiana di 27 anni, entrambi con precedenti. Poco prima avevano portato via dagli scaffali alcune boccette per un valore di circa 300 euro. Una volta scoperti è scattata la violenta reazione. Quando gli agenti delle volanti sono arrivati hanno individuato la coppia poco distante. Il successivo controllo ha permesso di recuperare sia la merce sottratta nell'esercizio sia alcuni capi d'abbigliamento appena rubati nel negozio Sorelle Ramonda, oltre ad altri capi prelevati da una terza attività sempre di Viale della Repubblica. I due arrestati per rapina si trovano ora ai domiciliari in attesa dell'interrogatorio di garanzia. Mobili divelti, quadri spostati, spariti gli orecchini della mamma scomparsa, è il pesante bilancio di un furto in abitazione a Zero Branco. Ora entrare in casa mi fa paura, racconta Adriano Semenzato. Siamo entrati in casa e il primo impatto è quello proprio più devastante, perché ti trovi con la casa sottosopra e
e vedi che sono entrati in casa tua. Difficile superare lo shock di vedere la propria abitazione, quello che dovrebbe essere un luogo sicuro, devastato dal passaggio dei ladri. Il furto venerdì sera in zona Montirona Zero Branco. I ladri probabilmente hanno atteso che Adriano Semenzato e la moglie uscissero a cena per entrare in azione. Sono arrivati dai campi retrostanti certi di non essere visti, hanno tagliato la rete e poi si sono guadagnati un passaggio attraverso la siepe prima di raggiungere la finestra del bagno al piano terra. Hanno forzato questo balcone e poi hanno veramente divelto questa finestra. Una volta all'interno hanno girato tutte le stanze, lasciando dietro di loro la devastazione. Poi hanno fatto questo in tutte le nostre camere. Hanno spostato mobili, aperto armadi e cassetti, hanno persino sventrato la vasca idromassaggio. Comodini rotti in 2. Questo comodino era dentro l'armadio. Cercavano gioielli e denaro. Hanno buttato per terra quadri alla ricerca sicuramente di una cassaforte che assolutamente non c'è, e hanno trovato l'oro. L'anello che avevo regalato a mia moglie prima di sposarmi, poi soprattutto degli orecchini della mamma di mia moglie che erano un ricordo di famiglia. Un'esperienza che segna inevitabilmente la vita delle vittime. Anche ieri sera, quando si rientra a casa, si rimane sempre, finché non si è dentro, si vede che è tutto tranquillo. Anche l'entrare in casa con i primi giorni è un po' disturba. Ormai la gente veramente non ne può proprio più di queste situazioni, una situazione pesante. Pesante atto di vandalismo in stazione a Conegliano, dove ignoti hanno devastato il bagno dei disabili alla stazione dei treni. La toilette era stata completamente ristrutturata da una decina di giorni, anche su richiesta di utenti e comune. I danni sono stati denunciati da un utente anche via social. Salviette dappertutto, portasalviette rotto, lavandino divelto. Vogliamo siano identificati per mandarli ai servizi sociali. Se non sanno cosa fare meglio, che inizino a lavorare e capire cos'è l'educazione, afferma il sindaco di Conegliano Fabio Chies. Un aiuto per l'identificazione di questi vandali potrebbe arrivare dal sistema della videosorveglianza. Blitz della Guardia di Finanza in occasione del Carnevale nei negozi di giocattoli della marca trevigiana. 2 esercenti sanzionati, un terzo denunciato per aver venduto i popolari pupazzi e la bubu contraffatti. Sono oltre 3 milioni i giocattoli di provenienza cinese sequestrati dalla Guardia di Finanza in vista del Carnevale, periodo in cui aumenta la vendita di giocattoli e articoli per i bambini. L'obiettivo è garantire maggiore sicurezza ai consumatori, soprattutto ai più piccoli. Nel mirino sono finiti i negozi con articoli dedicati. In 2 casi la merce esposta per la vendita era priva delle specifiche avvertenze previste a tutela dei bimbi, che devono necessariamente accompagnare i giocattoli. Attività investigative condotte in sinergia con l'autorità giudiziaria e la Camera di Commercio sono finalizzate al contrasto dei fenomeni illeciti che mettono a rischio la proprietà industriale, i diritti d'autore, il Made in Italy e soprattutto la salute delle famiglie. Problemi sono stati riscontrati anche sulla composizione dei materiali, tanto che l'intero lotto è stato sottoposto a esami nel laboratorio chimico dell'Agenzia delle Dogane e dei Monopoli di Livorno, che ha certificato l'irregolarità dei prodotti sotto il profilo chimico-meccanico rispetto agli standard europei. Sono così scattate le sanzioni amministrative fino a 50.000 euro per 2 imprenditori e il sequestro di tutti e 3 i milioni di giocattoli. Inoltre, un altro commerciante è stato denunciato per la vendita di pupazzi contraffatti del marchio Labubu, anch'essi sono stati sequestrati. Sarà la Corte di Cassazione il prossimo 10 aprile a Roma a esaminare il ricorso di Elia Fiorindi, il 21enne condannato a 10 anni, lo ricorderete, per l'uccisione del 17enne Aymen Adda Benameura, coltellato l'11 maggio 2023 a Varago. Dopo le condanne in primo e secondo grado, la difesa punta al riconoscimento della legittima difesa per ottenere l'assoluzione o una riduzione della pena.
Veniamo alla politica. Mercoledì in Consiglio dei Ministri l'approvazione della prima intesa sull'autonomia con 4 materie, ad annunciarlo il Presidente Alberto Stefani, che sarà a Palazzo Chigi. Per l'assessore Massimo Bitonci si inserisce un cuneo, va portata avanti la battaglia sull'autonomia, dice Bitonci, con accanto alla partita del federalismo fiscale. Il Veneto vince, scrive a metà pomeriggio Alberto Stefani sui social, dopo aver ricevuto conferma dal ministro Roberto Calderoli che mercoledì a Palazzo Chigi ci sarà l'approvazione della prima intesa sull'autonomia e a Roma, in Consiglio dei Ministri, sarà presente lo stesso Presidente della Regione accanto ai colleghi di Liguria, Piemonte e Lombardia, ovvero quelle regioni che già hanno siglato le preintese, un passaggio storico, per usare le parole di Stefani, che permetterà di ottenere competenze su protezione civile, professioni, previdenza complementare integrativa e soprattutto tutela della salute. Pubblicherò nei prossimi giorni il testo ufficiale dell'intesa, così i veneti potranno constatare punto per punto i risultati raggiunti, scrive sempre Stefani nel post, dove di fatto attacca l'opposizione ricordando le 350 ore di ostruzionismo alla Camera fatte quando lui di quel provvedimento era relatore in aula. In attesa di repliche, dopo la calendarizzazione, le prime dichiarazioni sono tutte leghiste. Si inizia a inserire un cuneo, no? Perché parliamo di 4 materie, la formazione, che non sono quelle, diciamo, fondamentali. Sono però importante iniziare con 4 materie, dopo sarà molto più semplice poi introdurre altre competenze magari che hanno maggior valore aggiunto. Questione di competenze, ma anche ovviamente di risorse. Il passaggio vero del federalismo, al di là delle materie, è se tu puoi avere almeno una percentuale anche piccola di compartecipazione sulle imposte statali. C'è già una compartecipazione dell'IVA che hanno le regioni, quella importante ovviamente è quella sull'IRES e sull'IRPEF soprattutto, quindi anche una piccola compartecipazione darebbe il senso di alcune risorse che rimangono nel territorio. Grande commozione a Treviso, in tutta la Marca, per la notizia della scomparsa a 73 anni di Bruno Cipolla, che con Renzo Sambo e Primo Baran portò a Treviso nel 1968 il primo oro olimpico, divenendo ad appena 15 anni, tra l'altro, il più giovane medagliato d'Italia. È fissato dalle 10 di giovedì l'ultimo saluto a Bruno Cipolla, il ragazzo del trio olimpico di canottaggio di Messico 68. Il feretro partirà dalla casa funeraria vicino al Cafoncello per raggiungere il dopolavoro ferroviario di Via Benzi, dove tutto iniziò con il titolo europeo del 1967. Un sodalizio, quello con Renzo Sambo e Primo Baran, che è continuato per tutta la vita. E lui era un po' molto duro con se stesso e anche con le altre persone, però sai, era sempre una persona simpatica e quale noi 60 anni che siamo assieme ci si capiva e ci si sopportava. Il ricordo più bello può essere quello delle Olimpiadi, però io dico che i ricordi più belli li ha lasciati poi nella sua anzianità, volendo dimostrare sempre quello che voleva fare. Bruno Cipolla in quel 2 con era il timoniere e a 15 anni rimane il più giovane medagliato italiano delle Olimpiadi estive. Pur avendo lasciato il mondo della competizione appena 3 anni dopo la vittoria messicana, rimase sempre nel mondo del canottaggio come allenatore e tutor delle giovanili, prima con la Canottieri Sile e poi con gli Ospedalieri, anche nella veste di psicologo dello sport, lavorando anche all'estero per la Benetton Treviso. E poi è stato dipendente della provincia come responsabile della formazione delle risorse umane e della sicurezza sul lavoro, occupandosi anche della formazione e lavoro per gli istituti scolastici superiori e gli stage per le università. Anche la politica, ricorda Bruno Cipolla, prima da consigliere comunale a Treviso nel dicembre del 1994, quando venne eletto per la prima volta Giancarlo Gentilini, e poi nel 2003, quando corse come candidato sindaco. Un temperamento forte, deciso, ma soprattutto fino all'ultimo innamorato della canoa. Lui, anche durante la malattia, voleva fare sempre qualcosa di utile, anche se io gli ripetevo: Bruno, ricordi, devi curarti, devi cercare, lascia perdere certe cose. No, lui voleva andare in barca e fare anche il timoniere. L'ha fatto con quelli che sono stati operati di determinate malattie, lo faceva dagli ospedalieri. Quindi insomma combattete fino all'ultimo. Bisogna, e cosa facciamo? Questa è la nostra vita.
Veniamo adesso a Lindsey Vonn, come sapete la campionessa americana, dopo una settimana di degenza e 4 interventi chirurgici al cafoncello di Treviso, è rientrata nella giornata di ieri in Colorado, negli Stati Uniti d'America. Lindsey Vonn, che pochissimi minuti fa si è riaffacciata sui social con un video che chiaramente sta diventando virale a livello mondiale. Non potrebbe essere altrimenti. Sono 30 secondi che raccontano i giorni a Treviso sostanzialmente di Lindsey, che in un messaggio, ve lo mostro e poi vi mostro anche il video, ringrazia gli amici, i familiari, il team e tutto lo staff medico che l'ha seguita, quindi ringrazia nuovamente i sanitari del Cafoncello. Allora io vi mostro il video che appunto è tratto dalla sua pagina Facebook e dai suoi social più in generale. Lindsey Vonn sui social, Lindsey Vonn che prima di lasciare il Cafoncello ha donato ai bimbi della pediatria gli orsacchiotti, i peluche e tutti i giocattoli che le erano stati in qualche modo recapitati da fan e non solo nei giorni della sua degenza, e torna sul suo ricovero anche il direttore generale dell'ULSS 2, Francesco Benazzi. Ad una settimana esatta dal grave infortunio durante la gara di discesa libera sulla pista Olimpia di Cortina e all'indomani del 4º intervento chirurgico, la sciatrice statunitense Lindsey Vonn ha lasciato il Cafoncello ed è rientrata in Colorado. Sono stati giorni sicuramente difficili per la campionessa americana, che non ha mai però perso il buon umore e il sorriso. Oltre che essere una grande campionessa, ovviamente è una campionessa anche nella vita, perché è sempre sorridente, sempre gioviale, sempre pronta a fare la battuta con tutti i nostri collaboratori, nonostante appunto questa fase difficile della sua vita. Accanto a lei i genitori e la sorella, così come il suo ortopedico e il preparatore atletico, che hanno collaborato con lo staff medico del Cafoncello in un importante lavoro d'equipe. Abbiamo avuto veramente una validissima collaborazione da parte del gruppo della campionessa. Contemporaneamente il dottor Zanarella, che è il nostro primario ortopedia, insieme ai suoi collaboratori hanno fatto un ottimo lavoro, sia loro che i radiologi, che i chirurghi vascolari, cioè è stato veramente un lavoro unico. Durante il suo ricovero Lindsey Vonn è stata inondata da messaggi di vicinanza, ma anche da fiori e regali arrivati da ogni parte del mondo, e così prima delle dimissioni ha voluto lasciare al Cafoncello i peluche che le sono stati regalati. Un gesto d'amore e di solidarietà verso questa comunità e in particolare verso i bambini della nostra comunità, della pediatria, che sono il nostro futuro. Quindi un grazie di cuore veramente a lei e a tutto il suo gruppo. Vi devo aggiornare sull'incidente che vi ho dato in apertura, quello relativo all'investimento di un pedone sulla Pontebana. Siamo sulla strada statale 13 a Susegana, con i rilievi a cura dei carabinieri di Susegana, con il supporto del NOR e della polizia locale di Conegliano. Il soggetto non è deceduto fortunatamente, ma appunto si trova in gravi condizioni all'ospedale. C'è stato un difetto di comunicazione fra centrali operative, chiaramente noi rettifichiamo ben volentieri la notizia, quindi la persona investita, come da precedenti comunicazioni anche delle forze dell'ordine, non è deceduta ma si trova all'ospedale dove la stanno curando.
Veneto Imprese Unite denuncia ancora un weekend difficile per il commercio trevigiano, quindi ritorniamo a Treviso dopo un San Valentino, dicono, segnato dalla pioggia. La domenica ecologica è coincisa con la partita allo stadio, nonostante, denunciano i commercianti, fosse stato chiesto di evitare sovrapposizioni. Risultato: traffico, pochi parcheggi e centro poco frequentato proprio nei giorni di Carnevale. Gli esercenti parlano di mancanza di programmazione e di dialogo con l'amministrazione comunale, criticano le aperture ai bed and breakfast come soluzione alla crisi e chiedono al sindaco Mario Conte e all'assessore Vettoretti un incontro urgente per rilanciare l'intero settore. C'è preoccupazione tra i comuni che insistono lungo il tratto maledetto della 4, dove i lavori di ampliamento sono in corso. La ditta che si occupa dei cavalcavia ha chiesto il concordato. Ci sono dei problemi di natura finanziaria. I cantieri per questo si sono rallentati. C'è chiaramente il timore dei sindaci, anche del sindaco di Cessalto Emanuele Crosato, che però rassicura: è stata istituita una task force. Sono preoccupato, però sono anche rassicurato da parte di Autostrade Alto Adriatico, quindi ho grande fiducia nel loro operato e appunto con questa voglio rassicurare i miei concittadini che la cosa è controllata e stanno vagliando tutte le possibilità per trovare delle soluzioni. È cauto Emanuele Crosato, sindaco di Cessalto. Il comune trevigiano, attraversato dal tratto maledetto della 4, il momento del resto è delicatissimo, visto che sui cantieri in corso, in particolare quelli dei nuovi cavalcavia, si è allungata l'ombra del concordato per la ditta appaltatrice, che l'11 dicembre scorso si è vista respingere la proroga delle misure di protezione dai creditori. Della partita se ne occupa il Tribunale di Trieste, mentre i contraccolpi in termini di operatività già si vedono da qualche tempo. Il rallentamento è evidente. Abbiamo dei 10 attraversamenti autostradali nel tratto San Donà Portogruaro, 5 sono in comune di Cessalto e 2 attualmente i lavori sono leggermente a rilento, purtroppo. Una storia infinita, quella del tratto maledetto, con Autostrade Alto Adriatico che ha comunicato ai sindaci dei comuni interessati di aver istituito una task force accanto al responsabile unico del progetto e alla direzione dei lavori. Entro il mese di febbraio è previsto un tavolo allargato agli enti locali. Avremo prossimamente un incontro con il commissario e Autostrade, da cui ci daranno delle rassicurazioni sull'operato. Capiamo che l'intervento è importante, stiamo parlando di interventi difficoltosi. Sappiamo anche il momento economico che stanno attraversando queste aziende, quindi cercheremo in ogni modo di dare una mano a Autostrade Alto Adriatico, che ringrazio per il loro operato, e il commissario all'autostrada. Educazione invece di punizione, questa è stata la strategia messa in campo dal comune di Cimadolmo nei confronti di un gruppo di ragazzi minorenni del territorio, autori di un reato ai danni di un concittadino. Nell'estate dello scorso anno un cittadino di Cimadolmo aveva subito un danno da parte di una banda di minorenni del territorio. Invece che cercare vendetta, ha chiesto che venisse applicato un percorso di giustizia riparativa, mettendo così in moto un percorso condiviso dal comune, i servizi sociali, l'Arma dei Carabinieri della stazione di San Polo di Piave, le famiglie e la cooperativa Chiricù, tramite un patto di corresponsabilità. Si è così portato a termine un intervento di rieducazione condiviso nel quale le parti hanno partecipato ad una serie di incontri e terminato con successo il percorso disegnato all'interno della cornice della giustizia riparativa. Nella cultura della giustizia riparativa è importante dare attenzione al coinvolgimento di tutte le parti in causa, responsabili del danno, persone che il danno l'hanno subito e comunità, ed è proprio questo che è stato fatto a Cimadolmo, dimostrando l'efficacia di una risposta educativa e responsabilizzante rispetto alla più facile e immediata strada punitiva. L'intervento che è stato messo in opera costituisce un modello valido che potrebbe e dovrebbe essere sperimentato anche in altri contesti. Un episodio critico si è dunque trasformato in un'opportunità di crescita, scegliendo una risposta responsabilizzante. Il patto di corresponsabilità è stato firmato lo scorso autunno e tra ottobre e dicembre 2025 ogni parte ha mantenuto fede all'impegno promesso. Al termine i ragazzi hanno anche elaborato uno scritto per la persona che ha subito il danno e che è stato consegnato attraverso i servizi sociali comunali. Le famiglie hanno la loro importanza, giustamente
che sia particolare, che dovrebbero un pochettino interessarsi su quello che è lo studio, controllare di più i ragazzi. Ma i ragazzi hanno bisogno, a mio parere, di avere più vicino l'istituzione, perché l'istituzione può fare la differenza. Questo progetto è la motivazione giusta, la rieducazione. La rieducazione è la consapevolezza che la vita quotidiana, che il rapporto tra le persone è fatto di regole o no di contestazione e presa di posizione. Ritorniamo subito dopo la pubblicità, fra poco. Di nuovo in diretta per andare al Teatro del Monaco, dove è stata presentata l'Olimpiade di Vivaldi, uno spettacolo fuori abbonamento che ha coinvolto numerosi enti e porta sul palco 13 cantanti e 25 orchestrali da tutto il mondo. Canto parte Aristea nell'opera Vivaldi, questa opportunità meravigliosa anche per ogni cantante, questa grande opportunità, questo bellissimo sogno cantare qui, in questo teatro, in questa bella città. Un'occasione unica, quella offerta dall'Olimpiade di Vivaldi, portata in scena il 21 e il 22 febbraio al Teatro del Monaco, evento speciale fuori abbonamento e che celebrerà anche la conclusione dei Giochi di Milano Cortina. Sul palco 13 giovani cantanti e un'orchestra di 25 elementi provenienti da tutto il mondo, frutto di un progetto coordinato e complesso che ha visto il Conservatorio Steffani di Castelfranco come capofila di una partnership che ha coinvolto anche l'Accademia Vivaldi della Fondazione Cini, la Scala di Milano e la Silvia D'Amico di Roma. Un progetto molto complesso, molto importante, che mostra la vitalità delle istituzioni di alta formazione artistica, musicale italiane, soprattutto anche l'alta vitalità del Conservatorio della provincia di Treviso, di Castelfranco Veneto. Le gare rimarranno sullo sfondo. Il testo di Metastasio riguarda più il tema interiore che la battaglia nel mondo, ma la regia di Fabio Condemi sarà comunque attuale e moderna. Direttore dell'orchestra sarà Francesco Fanna, direttore anche dell'Istituto Vivaldi, fondato 80 anni fa da suo padre. L'istituto nasce nel 1947, viene fondato da mio padre, Antonio Fanna, e da Angelo Efrichian, che allora erano amici, e da lì, grazie all'istituto, la musica di Vivaldi è stata conosciuta, perché fino ad allora Vivaldi era quasi completamente sconosciuto in tutto il mondo. Un progetto nel quale il Comune ha creduto fin da subito, perché fa rete tra vari partner e perché porterà nuovi ambasciatori di Treviso nel mondo. Quindi un progetto che appunto coinvolge 7 paesi stranieri e che quindi porterà, si spera, ma sicuramente un indotto anche a livello turistico. Se non altro, la cosa importante è che il nome di Treviso arriverà anche in queste nazioni attraverso appunto questi ambasciatori che sono gli allievi. Ho avuto la fortuna di lavorare con questi ragazzi che arrivano da tutto il mondo. Voglio ricordare i paesi da cui arrivano, sono Giappone, Ucraina, Russia, Serbia, Canada, Francia, Italia. Domani a Treviso e Conegliano le sfilate dei carri per l'ultimo giorno di Carnevale e come lo scorso anno Antena 3 racconterà lo spettacolo del capoluogo della Marca con una diretta che inizierà a partire dalle 14 in Piazza Duomo per poi concludersi intorno alle 18:20 all'arrivo previsto in Piazzale Burchiellati. Venire a vedere i carri mascherati, di portare i propri figli, i propri nipoti. Chi non può muoversi potrà usufruire del servizio che Antena 3 offrirà appunto con la diretta. 21 tra carri allegorici e gruppi, quelli che comporranno la sfilata di Carnevale del Martedì Grasso 2026 a Treviso. Partenza da Piazza Duomo con le Majorette Bluebell, poi spazio come d'abitudine al gruppo folcloristico trevigiano con il tradizionale Re Carnevale che incontreremo in diretta in anteprima nel corso della prima edizione del telegiornale alle 12:45 sull'Androni di Cassugana. Poi a seguire l'esibizione di gruppi e carri a partire da Nervesa fino agli amici di Isiata e di San Donà di Piave. Un serpentone lungo oltre 1,5 chilometri che attraverserà via Canova, Borgo Cavour per poi svoltare verso Bastione di San Marco lungo le mura fino a Piazzale Burchiellati, dove una giuria, come ogni anno, decreterà il gruppo e il carro più bello.
Uno spettacolo con una particolarità: sfilerà anche un gruppo della Repubblica Dominicana con il loro ambasciatore in Italia e il console dominicano a Milano. Giornata particolare per la viabilità, con l'accesso in città da Viale Cesare Battisti interrotto sin dalle ore 12. Attenzione per chi parcheggia lungo Viale Fragiocondo, Viale Dalviano. Dalle 10 le auto in sosta saranno rimosse dalla polizia locale, così come in via Cacceniga, Borgo Cavalli, piazza Matteotti, Borgo Mazzini, piazzale Burchiellati e Viale Burchiellati con relative sanzioni. Per chi vorrà assistere alla sfilata, e si prevedono almeno 90.000 spettatori, da ricordare che dalle 13 le mura e il resto del percorso potrà essere raggiunto solo a piedi. Per tutti gli altri, il carnevale sarà in diretta su Antenna 3 a partire dalle 14 fino alle premiazioni finali previste intorno alle 18. Quindi appuntamento domani, lo ripeto, su Antenna 3 a partire dalle 14. Noi adesso andiamo a Belluno. I temi della sicurezza in primo piano per la cronaca dal bellunese, con i controlli dei carabinieri nel corso di questi giochi olimpici invernali. Durante un controllo nei pressi della pista da bob, i militari hanno intercettato un soggetto trovato alla guida con un tasso alcolemico superiore ai limiti consentiti, ritirandogli la patente. Deferito poi un uomo originario della provincia di Enna, responsabile del furto di una giacca e di un pile della divisa ufficiale dei volontari di Fondazione Milano Cortina 2026. L'episodio più significativo è avvenuto però quando alcuni carabinieri, giunti in rinforzo dalla provincia di Salerno, mentre facevano rientro in caserma, sono stati attirati dalle grida di un uomo con in braccio un bambino per un grave malore occorso all'interno di un bed and breakfast dove si trovava una donna di origini danesi riversa a terra e priva di sensi. Seguendo le indicazioni telefoniche del personale medico del 118, hanno praticato le prime manovre di soccorso, stabilizzandola fino all'arrivo dell'ambulanza. La donna è stata poi trasportata d'urgenza all'ospedale di Pieve di Cadore. Olimpiadi che sono un vero e proprio crescendo di emozioni, Cortina ha gli occhi del mondo puntati addosso e non solo Cortina, grandi imprese sportive e grandi risultati anche per gli atleti dolomitici. Olimpiadi invernali 2026, le Olimpiadi dei record e delle imprese storiche. Dal record di medaglie azzurre per Arianna Fontana, che ha eguagliato quello di 13 medaglie olimpiche di Edoardo Mangiarotti, dalle imprese con 2 ore a testa di Federica Brignone a Cortina nello sci alpino davanti al Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, a quelli di Francesca Lollobrigida nel pattinaggio. E poi la grandissima gioia per i risultati degli atleti bellunesi. Io ho festeggiato venerdì sera Lucia Dal Masso, che è la prima gordina ad aver vinto una medaglia olimpica nello snowboard, ma con lui c'è l'allenatore, lo skiman, che sono bellunesi, e poi abbiamo avuto il grandissimo risultato di Stefania Costantini, ormai la conoscono tutti, è lei che penso abbia creato la passione per il curling dopo la vittoria insieme a Amos Mosaner, anche lì il direttore tecnico è di Cortina. Poi ci sono state la Lollobrigida, come ricordavi tu, allenata da Alessandro Mazzoleni, che è un ragazzo di Pieve di Cadore, e poi devo dire che ieri è un po' stata un'altra giornata storica, perché abbiamo avuto Elia Barpa, che è di Trichiana, che ha vinto la medaglia nella staffetta del fondo, Lisa Vittozzi, che è vero, è una residente sappadina, ma è nata a Pieve, vive in provincia di Belluno, quindi per noi è una di noi. E poi c'è anche il grande risultato complessivo che tutte queste ragazze hanno fatto. Ricordo anche Davide Graz, che è di Sappada, ma anche lui figlio dell'ex sindaco, che è un ragazzo sul quale io, quando era giovane, parlavo sempre col papà dicendo che secondo me lui avrebbe fatto una grande carriera perché aveva i numeri per riuscire a farla. Sono stato per questa volta almeno anche sono contento, perché se lo merita, un ragazzo d'oro, una famiglia d'oro, e quindi anche Graz fa parte un po' dei bellunesi. A Belluno città ora per il nuovo piano di protezione civile. Protezione civile, il comune di Belluno aveva un piano datato 2006, poi aggiornato nel 2013. Ora è stato presentato quello nuovo di cui l'amministrazione si è dotata. Il piano di protezione civile è un documento importantissimo perché serve in caso di calamità di sapere dove sono le zone di ammassamento e per riuscire a veicolare le persone, per avere una migliore
gestione e sicuramente creare più sicurezza nei cittadini. Ora il piano, perché possa essere condiviso, nella disgraziata ipotesi ce ne fosse mai la necessità, verrà presentato attraverso delle assemblee pubbliche cittadine. Quindi inizieremo il 20 di febbraio qui in Sala Bianchi, poi andremo il 26 marzo a Castillon nella sala del Teatro San Gaetano e poi il 23 aprile a Cavarzano nella parrocchia. Qui mi auspico una corposa partecipazione, perché più riusciamo a condividerlo con la popolazione, è un documento che va assolutamente condiviso e anche fatto proprio, perché in caso di calamità la tempestività dell'intervento, ma anche sapere come muoversi sia per la macchina organizzativa ma anche per il singolo cittadino, è sicuramente la cosa più importante per la sicurezza di tutti. I temi della salute e della sanità, la sanità di prossimità. Da oggi un'importante novità per Santo Stefano di Cadore e Padola. Andiamo dunque in Comelico. Attivo in Comelico il Fisiovan, ossia la riabilitazione vicino a casa targata ULSS Dolomiti. Sanità di prossimità, che vuol dire andare il più vicino possibile alla persona, è una progettualità che stiamo portando avanti soprattutto nelle aree interne e naturalmente qui in montagna da alcuni anni, e che trova qui a Santo Stefano una realizzazione di una progettualità appunto rivolta alla fisioterapia, alla medicina fisica e riabilitativa. Il Fisiovan è stato ufficialmente presentato. Si tratta di un progetto sperimentale di riabilitazione mobile voluto dalla direzione dell'ULSS 1 Dolomiti per le terre alte. Bisogna sottolineare la sensibilità dell'ULSS per capire quanto questi problemi tocchino la vivibilità in montagna, perché l'importante è creare le condizioni perché la gente possa vivere nel miglior modo possibile su questi territori, pur avendo il disagio di lontananze di alcuni servizi. Questi sono quelli di prossimità che in qualche modo alleviano queste differenze che ci sono purtroppo dovute alla nostra ubicazione, che è una cosa naturale certamente. Il progetto non è una semplice iniziativa isolata, ma si inserisce in una precisa strategia dell'azienda sanitaria volta a potenziare l'assistenza territoriale. Questo è un progetto sperimentale che la Regione del Veneto ci ha autorizzato, e proprio essendo sperimentale è giusto che si valuti e si veda se può essere esportato ad altre realtà. Il Fisiovan si configura come una clinica mobile di riabilitazione completamente attrezzata, alla stregua di un ambulatorio, capace di offrire trattamenti di rieducazione motoria individuale, terapie fisiche e strumentali per il recupero funzionale. È tutto sia da Belluno che da Treviso. Subito dopo la sigla c'è il meteo. Buon proseguimento di serata.